Nel video di oggi impareremo le parole per descrivere il tempo atmosferico in inglese. Poi realizzeremo un gioco divertente insieme. Iniziamo ad imparare allora! Alla domanda si risponde E ora vi starete chiedendo cosa significa questa domanda significa che tempo fa? E la risposta significa è soleggiato. Vedete? Si aggiunge ny alla fine della parola. Nuvola What's the weather like? It's cloudy E' nuvoloso Aggiungiamo la y Pioggia What's the weather like? It's rainy E' piovoso Rainy Anche qui aggiungiamo la y Storm Tempesta What's the weather like? Che tempo fa? It's stormy E' tempestoso Abbiamo aggiunto la y Snow Neve What's the weather like? Che tempo fa? It's snowy E' nevoso E' tempo da neve Hail Grandine What's the weather like? It's hailing Sta grandinando Wind Vento What's the weather like? It's windy E' ventoso Windy Anche qui abbiamo aggiunto la y Fog Nebbia Vedete? Gli alberi si vedono e non si vedono What's the weather like? It's foggy E' nebbioso Foggy Abbiamo aggiunto gy Ora vi insegno un'altra domanda La domanda è What's the temperature like? Che temperatura c'è? E due delle possibili risposte a queste domande sono It's cold Fa freddo Vedete? There's a snowman Zero degrees Zero gradi Or It's hot Fa caldo Hot significa caldo The ice cream is melting Il gelato si sta squagliando Queste sono le nuove parole di oggi Are you ready to play the game? Siete pronti a giocare? Now it's time to print the file linked in the video description below Ora è il momento di stampare il file che trovate nella descrizione del video Queste sono le schede che riuscirete a stampare cliccando sul file One and two Queste sono le finestre che dovrete incollare sopra questi rettangoli Vedete? La colla andrà messa sul rettangolo più grande Questi due piccoli rettangoli non vanno incollati perché poi li piegheremo e si trasformeranno in tapparelle Ora vi spiego in cosa consiste il gioco Leggiamo il titolo Weather Forecast Previsioni del tempo In questo gioco ci divertiremo a fare le previsioni del tempo per la prossima settimana Provando ad indovinarle quindi non dovete consultare i vostri dispositivi elettronici No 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 All'interno di ogni finestrella scriveremo un giorno della settimana Il primo Monday lo scriveremo qui Questa è l'unica finestra che non ha tapparelle Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday E all'interno di ogni finestra disegneremo il tempo atmosferico Riusciremo ad indovinare in almeno uno? Per prima cosa dovete ritagliare le finestre These ones E incollarle sulla vostra casa Pronti? Eccole qua I catch the windows Ho tagliato le finestrelle Ora vi mostro come incollarle sulla vostra casa You'll need glue Avrete bisogno della colla You need to put glue here in the middle Dovete mettere la colla qui al centro Stick it on the window Incollatela sulla finestra Vedete? In questo modo E ora piegate le tapparelle You fold You fold Like this Tada! We have a window Abbiamo una finestella And we can close it And we can open it Possiamo chiuderla E aprirla La stessa cosa dovrete farla per tutte le altre finestre Now I can start coloring and decorating my house Ora posso iniziare a colorare e a decorare la mia casetta I've colored my house Do you like it? Vi piace? Now it's time to write in the windows È arrivato il momento di scrivere nelle finestre I'm going to use my favorite color Userò il mio colore preferito First day of the week Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday Now it's time to draw the weather in the windows This is my weather forecast for the week Queste sono le mie previsioni del tempo per la settimana On Monday It's going to be cloudy Lunedì sarà prevalentemente nuvoloso On Tuesday It's going to be sunny Martedì ci sarà il sole On Wednesday It's going to be very windy Sarà molto ventoso On Thursday It's going to be sunny again Sarà di nuovo soleggiato But on Friday It's going to be rainy Ma venerdì il tempo sarà piovoso On Saturday It's going to be stormy Sabato Ci sarà la tempesta And on Sunday It's going to be sunny again Sarà di nuovo soleggiata Quante ne avrò indovinate su sette? Divertitevi a disegnare le vostre previsioni del tempo Inventatele Provate ad indovinarle Have fun Divertitevi Goodbye children Ciao bambini Ciao